Riparte anche il 2024 con un bollettino grave, nel senso che continuano a esserci morti sul posti di lavoro, continua a essere una priorità, continua a essere un grosso problema della provincia di Treviso e poi anche della regione Veneto, ma mi viene a dire di tutta Italia. Il 2023 si era chiuso con 17 decessi nei luoghi di lavoro in provincia di Treviso, tanto da far guadagnare alla Marca un triste terzo posto in Veneto. Ma la storia si ripete e a segnare la prima croce sul lavoro del 2024 è un ambito funestato non di rado dagli infortuni. L'agricoltura è, assieme all'edilizia, uno dei settori nel quale si verificano sempre questi casi, insomma, nel senso che sono settori in cui bisogna prestare tantissima attenzione, uno per i mezzi che vengono utilizzati in questi settori nelle attività lavorative e due anche perché necessita veramente formazione agli addetti, alle lavoratrici e ai lavoratori. I mezzi che vengono utilizzati sono veramente pericolosi e se uno non è adeguatamente formato per l'utilizzo rischiano di succedere queste cose. Morti sul lavoro, emergenza nazionale, commenta il segretario generale della CISL di Belluno e Treviso Maurizio Paglini di fronte all'incidente costato la vita al 72enne di Borgoricco Adriano Gallo. C'è bisogno di far crescere a ogni livello nelle imprese la cultura della responsabilità e della sicurezza, soprattutto perché più si avanza con l'età maggiormente si è esposti a rischi oggettivi. L'appello noi lo facciamo a tutte le istituzioni, quindi a fare dei controlli sempre più importanti. Nel 2023 ci sono state tante emergenze. Ecco, noi crediamo che l'emergenza per il 2024 sia la sicurezza sui posti di lavoro e chiediamo a tutte le istituzioni di tirarsi sulle maniche, incontrarsi e soprattutto iniziare veramente a trovare delle soluzioni.